Sì, è Chester Copperpot Oh, dì Visto, ve l'avevo detta Quelli ci ammazzano tutti, lo so Ehi, guardate qui Candele Fantastico, datemi, le metto nello zaino Ci ammazzeranno, siamo già morti Data, dove vai? A mettere i trecobetti Trabocchetti E io che ho detto, metto i trecobchetti nel caso ci dovesse seguire qualcuno Per esempio la banda fratelli, così li sentiamo arrivare Ok, sbrigati Buona idea Ehi, Data, dove vai? A mettere i trecobetti Vuoi dire trabocchetti? E io che ho detto, trabocchetti Ma è tutta zitta Dio, queste femmine